Ospite di Michele Fazioli, un grande della musica d'autore italiana, Franco Battiato, che in questi ultimi anni sta affiancando all'attività musicale anche quella di regista cinematografico. Le città sono le loro palestre, i salti, le cadute e le arrampicate sono il loro pane quotidiano. Stiamo parlando dei free runners, una tendenza nata negli anni 90 che ora ha fatto capolino anche nella Svizzera italiana. Tutto diviene un ostacolo. Ma è l'ostacolo a svelare l'altra sua faccia. Trasformandosi nell'opportunità di superarlo. Superano in modo creativo gli ostacoli imposti dall'arredo urbano della propria città, correndo e saltando. Sono i free runners. Se una persona salirebbe normalmente le scale, noi facciamo altrimenti, passiamo da un muro a lato, cose del genere. Quando passiamo per la città, infatti, ci guardiamo in giro, vediamo queste strutture, pensiamo, beh, questo sarebbe un bel passaggio, qua bisogna assolutamente fare un salto e via dicendo. La gente sogna di volare e loro si limitano a farlo, o almeno ci provano. Un balzo, un aggancio ad una ringhiera, il sorpasso di un muro che si impone all'improvviso. Li chiamano gli artisti dello spostamento e sono tantissimi, sparsi in tutto il mondo. Anche nella Svizzera italiana, sono circa una ventina, i Ticino Gravity. Si ispirano alle gesta del gruppo Yamakasi e di David Bell, ex stuntman parigino. Ci siamo appassionati così guardando i video appunto di David Bell, Sébastien Foucault e compagnia e abbiamo cominciato. Loro praticamente si allenavano nelle banlieue parigine e non avevano i fondi necessari per iscriversi a sport tradizionali come calcio, basket, così. Quindi si sono equipaggiati di un buon paio di scarpe e hanno cominciato inventando questa disciplina. Traceur, i tracciatori di percorsi metropolitani si amalgamano nello spazio urbano, cercando di rendere la loro fuga sempre più efficiente, ma mai competitiva. Parkour against competition, vale a dire contro la competizione. I ragazzi non sono mai in competizione tra di loro, nessuno tenta di fare il classico passo più lungo della gamba e ci si misura così l'uno all'altro, ma rimanendo sempre dentro i propri limiti. Free run significa corsa libera, senza regole. Spetta ad ogni traceur trovare il proprio limite, nel rispetto di se stessi e della città che li ospita.